Sì, è un ruolo, è un ruolo Ma chiedevo, vuoi fermo là ancora? Non so tanto con la ruota dietro Come si deve? Guarda il cenucco, è ancora impennato là in fondo Sì, si, cammina così, in fondo Sì, è un ruolo, è un ruolo Stiamo in schiena a terra Con la cadena? No, no Quattro